Cesarea Terme. E proprio a Santa Cesarea Terme ha legato una parte importante della propria esistenza e del proprio lavoro. Chi lo ha conosciuto da piccolo lo descrive come un ragazzo taciturno. Quello che se n'è andato 10 anni fa, mancando per un soffio al funerale da vivo che aveva preparato minuziosamente col sindaco di Otranto, è soltanto uno dei suoi milioni di io, nemmeno il più importante. Carmelo Bene è uno e molteplice, non ha e non potrà mai avere eredi. Era troppo per chiunque, anche per se stesso. E fatica sprecata a scrivere di lui su un giornale politico, cercando di trarne qualche utilità pratica. Carmelo Bene è l'artista più impolitico della storia d'Italia. Per Carmelo Bene, solo due politici si salvano dalle sue invettive. Sandro Pertini, che era suo amico, e Aldo Moro, l'unico politico decente che ha avuto forse questo paese. Attore, scrittore, poeta, intellettuale. Carmelo Bene diceva che non bisognava fare dei capolavori, ma essere dei capolavori. Nessuno nel teatro italiano ha mai più avuto una voce come la sua. Inquietante, abissale, angelica. È stato capace di radunare alle letture nei palazzetti dello sport folle di ragazzi, come facevano i Rolling Stones ai loro concerti, con la differenza però che il suo non era solo rock and roll, ma il canto dei versi di Dino Campana, Giacomo Leopardi, Dante Alighieri. Tutti quelli che non sanno spiegarsi in cosa consista esattamente la sua grandezza dovrebbero disinteressarsi al significato della sua opera e abbandonarsi completamente all'ascolto. Amava il calcio e il tennis, perché era convinto che nel tocco di palla del Brasile, nelle finte di Marco Van Basten, si poteva incontrare l'atto, ossia l'attimo in cui si manifesta l'infinito, né più e né meno di quanto può accadere nell'arte, nel teatro e nella musica. Muore il 16 marzo 2002 nella sua casa romana. Aveva 64 anni. Ora, in questi giorni di commemorazione, tutti sono convinti di sapere cosa sia stato Carmelo Bene. Ma non ne sapremo mai abbastanza, perché Carmelo Bene continua a parlare anche dall'aldilà. Fedele all'epitaffio rubato al Marchese de Sade, che aveva scelto per il suo funerale in vita. Mi ostino a vivere, perché anche da morto io continui a essere la causa di un disordine qualsiasi.